Amore agli sposi! Amore agli sposi! Così anche i mariti hanno il dovere di amare le mogli come il proprio corpo perché chi ama la propria moglie ama se stesso. Non fai piangere adesso? Nooo, non devo piangere! Ti piace? Sì? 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 Sì! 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 a c'è i muri a casa sono la cucina la ruota ieri mattina con una bullet della voca form tu la pagherai c'è niente perché lo tui lo telefono c'è niente